Salmi Capitolo 60 Per il capo dei musici Su il giglio della testimonianza Inno di Davide da insegnare Quando gli mosse guerra ai siri di Mesopotamia e ai siri di Soba E io ab tornò, e sconfisse dodici mila idumei nella valle del sale Oddio, tu ci hai rigettati, ci hai dispersi, tu ti sei adirato? Beh, ci ristabilisci Tu hai fatto tremare la terra, tu l'hai schiantata, restaura le sue rotture, perché vaccila Tu hai fatto vedere al tuo popolo cose dure, tu ci hai dato a bere un vino che stordisce Ma tu hai dato a quelli che ti temono una bandiera, perché si levino in favor della verità Sela Perché i tuoi diletti sian liberati, salvaci con la tua destra e rispondici Il Dio ha parlato nella sua santità Io trionferò, spartirò sicchè me misurerò la valle di Sukkot Mio Egalade mio Emanasse, ed Efraim è la forte difesa del mio capo, Giuda e il mio scettro Moab è il bacino dove mi lavo, sopra Edom getterò il mio sandalo, o Filistia, fammi delle acclamazioni Chi mi condurrà nella città forte? Chi mi menerà fino in Edom? Non sarai tu, o Dio, che ci hai rigettati e non esci più, o Dio, coi nostri eserciti? Dacci aiuto per uscire dalla distretta, poiché vano è il soccorso dell'uomo Con Dio noi faremo prodezze, ed egli schiaccerà i nostri nemici Grazie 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 Grazie